Quindi noi che siamo isolani, siamo di Forio, molte volte non apprezziamo le nostre bellezze e quindi occorre proprio che arrivi qualcuno dal continente per poterne gustare veramente le meraviglie di questa nostra Forio. Quindi Gino Maringola, abbiamo detto, per poter leggere tutte le poesie di Gino Maringola ci vorrebbero ore intere, o meglio giornate addirittura. Quindi noi ci limitiamo a fare del nostro meglio, il possibile, per non essere molto lunghi. Ecco, quindi passiamo ancora a Gino. È la prolissità che è molto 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 brutta. Io voglio dire ai miei amici foriani che in questi giorni io ho scritto un attestato di simpatia e io desidero lasciarvi un mio ricordo, qualche cosa che tocchi l'anima vostra, la sensibilità dei foriani, per farvi vedere quanto io amo e ho amato Forio. A Forio d'Ischia. Due camere e cucine, a Luggiotella domma faccia e vega tutto o mare che tenga i faccia a fronte, e perle rare son go su corso, o golfo e aia iulella. Sto mare o cielo mi sanno incantare per l'aria fresca e adorare il viola, e casa e chiesa son durate i sole, che paraviso, mi pare su no. Fuori io mi attiro con la calamita, sono 20 anni che mi porto ancora con un'amante che mi nega amore e mi pietta mi ha cosuto una ferita. È una pazzia per questa terra antica, pomare, i ciuri e adorare il limone. L'anima mia è piena di passione perché per me fuori io è amante, amica. Bravo. Quindi passiamo invece a Rosa con... Hai finito? Vediamo un po'. Ecco la... No, no, allora... Mi faccia un regalo, mi dica una cosa del mio direttore Edoardo. Lui è stato, diciamo, lavorato con Edoardo, il grande Edoardo De Filippo, e lo vediamo qui in una scena, Natale in casa Cupiello, il sindaco Rione Sanità. E, però devo dire che spesso l'alunno supera il maestro, incredibile. E per un omaggio al grande Edoardo, io vorrei farvi ascoltare una poesia. Un po' il rifiuto della vita piena di guai che uno, diciamo, conduce da sposato, e quindi un rimpianto per la giovinezza. Nu soldo d'indasac no truov. L'amici, cena, femme, no triati, quasi sempre sei risperato. Diceva la gente, solo una mogliera te può cagnare sta capa pa galera. Tensura, te sistema, in santa pace. Siente una volta un consiglio mio. E me non mi posso fare capace. E me lo giuro quando è certo dire che non sono stato mai a così inguagliato con mamma, hai che mi sono sistemato. Appena pochi minuti, la cosa volge al termine, dopo i saluti. Si potesse parlare, io vi dicesse tutti i sospiri del signor Anello, e chianto, e promesse, e giuramento fatto dall'uomo a che si piccerello. E appena casa cocca, la signorina si sta nervosa, sfogo con la cucina, mi vatta, mi strapazza, mi appuccia, mi fa una zozza e poi sa dubbo che io. O stesso mi fa femmina sposata. Ehi, se tutto fila lisci e soddisfatto, ma lisce e mi accarezza innamorato. Ma se l'uomo la trascura, a me mi fatto. Pensate voi che la notte mi diverte. Sì, chi lo cucina e o martire roletto. Bravo. Che dicevo? Ho trovato una bella di Maringola. Ho trovato una bella. Va bene, lo fa.
Non sottanino in coppa una stanfella, mezza pellicce e veste profumate. Si pavoneggia, appisa per bretelle e fa questo discorso improvvisato. Sentite, non vorrete tanto apriete. Io sono go preferito rindolietta, voi vedete che sembra appiso muro. Io sono con la padrona a carna nura. Si rà un appuntamento innamorato, se veste, senduletta, va elegante, con un bello vestito profumato che mette in mostra e carne prelibata, ma se io vuoi far perdere il cervello, se serve a me, ehi, a galanna una bretella. Trovate uno, una maringola che mi piace, non ho trovata una. Quale? Pacquaiolo, ok, passiamo il microfono a Rosa. Questa è un po'... scherzosa, non licenziosa, scherzosa. La ragazza, la donna che fa dispetto al giovane, il quale corre a prendere continuamente bibite e caffè al banco dell'acquaiola, però con la speranza di ottenere chissà che invece non ottiene niente. Goppo viche con dei mola. Dopo a chiesa a speranzel, aggraziata, fresca e bella, ci sta a banca in acquaiola. Na Luciana cotta e sole, cu due occhi a roba cor, nata sola per fa amore e a più bella del figliola. Io che scusa che saluto so cliente affezionata, pa guarda resta incantata e mi pare una lucuta. Che l'ambesa l'ha capita e pigliando un chinotto dice a chi su giovinotto l'ha già cosa lo vestita. Io che mani in del limone dica sta acquaiola bella, gli volessamo un marella d'acqua e vasciocchia a tamone. Ha capito l'intenzione e mi dice capa fresca, rosa a te, non te rinfresca, te magna solo limone. Non siamo in periodo elettorale o preelettorale, comunque io ritengo che questa cosa ci stia bene, dato l'uditorio che si è formato, e io vi sono molto grato che vi siate intrattenuti. O comizi, mieza a piazza, ci stavano comizi, come alluccava forte il candidato, a radio rimbombava un revisfizio, e per parlare stavo tutto su radio. Amici miei, la libertà è malata, vige da noi la prevaricazione, abbiamo noi la cura appropriata per riportarvi a pronta guarigione. Il mio partito vi libererà dai nazismi, i fascismi, i comunismi. Non vi è chi sa accostare per gli spia, tenete niente contro il reumatismo. Ho trovato un altro, signor Maringola, vorrei dire, non è bello che esce. Non prevede, gasava con martello in coppa a una giuva, e come martellava. Pesela è pronto, non sa che staniello guardandolo, pareva che aspettava. Figliolo mio, mi guardi e non favelli, dimmi, che pensi nella tua quiete? Voglio vorresti bravo, che dici quando sei un martello che ho perduto? Dai Rosa. Ho trovato una. Ho trovato una poesia di Gino Maringola dedicata al grande poeta napoletano Ferdinando Russo. Diciamo che Ferdinando Russo ha scritto poesie nello stesso periodo del grande di Giacomo, la poesia napoletana dell'Ottocento è quella che diciamo, ha dato più risonanza alle bellezze di Napoli, alle cose. E questo Ferdinando Russo ha scritto molte poesie, di cui una che riguarda la fine dei Borboni. Quando lui era filo borbonico, ha aleggiato Franceschiello nel momento in cui andava in esilio. Perché in effetti ha detto una grande verità, mi consenta, dottor Maringolo, quando ha detto, dice, già, sta arrivando Pappaniel, mettiamo ci vuole la libertà, mettiamo la mano, sa che ce l'hanno la libertà. Ha voluto dire questo grande poeta, Ferdinando Russo, dice in effetti,
il mondo è andato sempre così, i dominanti hanno sempre dominato su questo popolo che è il nostro sud, un po' martorizzato. Le torri che stanno a Forio è un'espressione, per chi non lo sapesse, sono un'espressione, che cos'è stato se non la lotta per la libertà ai saraceni, sarkenos dal greco, predoni del mare, che per forza volevano impadronirsi della nostra isola e particolarmente di Forio. E all'epoca, anche nel 1600, diciamo che si sono riuniti e hanno lottato contro questi predoni, insomma con sacrifici. O il più bello poeta, ma ci sono andato a Ferdinando Russo, tenevano vestito sale e pepe, o funucchietti e quando col giornale e mettono carufaniello russo. Verace figlie Napoli geniale, sta mamma fino a morte l'ha cantata, dinde canzone, dinda sunottiata, russo era bella e guap, era carnale, perché tenevo ancora sempre scritto, cantata a gente sto paese mio, soltanto che sta penna mia scritta. Scrivete Vierz, si vuol dire ciò cuore, perché in tuo cuore parla solo Dio. E Napoli così diventa amore.